Ciao amici, bentrovati sul mio canale in cui parliamo di orchidee. Io sono Daniele, sono dietro alla regia. Allora, vi volevo far vedere il Paphiopedilum filippinense, che si sta preparando alla fioritura. E come potete vedere, il fiore è bello grande. Poi si aprirà, farà fiori in successione. In fibra di cocco la radice è perfetta, se vedete. La pianta innanzitutto è grande, la pianta è esponenziale, con tanti cetti. Abbiamo fatto un video del rinvaso nella fibra di cocco. Le radici sono marroni, le radici stanno bene, se vedete sono attive, sono marroni. Quando la radice comincia a diventare nera, oscura, siamo un po' al limite. La radice è buona, è perfetta. Fibra di cocco, tutti i Paphiopedilum che ho messo in fibra di cocco stanno benissimo. Questi semiterrestri Paphiopedilum e Phragmipedium gradiscono molto. E questo substrato praticamente rimane sempre umido, ovvero io non farò mai drenare l'acqua e farla scendere sotto. No, l'acqua che do è quella quantità minima che mi serve per mantenere il substrato marrone scuro. Questa mattina ho aggiunto sopra, se vedete, vi voglio far vedere la differenza di colore. Questa mattina ho aggiunto un po' di substrato sopra perché c'era qualche radice che stava scoperta. Vedete? È marrone chiaro. Quando è asciutto è marrone chiaro. Quando è bagnato diventa marrone scuro. Ma se guardate la consistenza della fibra di cocco, la cosa importante è che se tira un colpo d'aria quando è asciutta, vola via tutto, è tipo sabbia. Se vedete è di una leggerezza, di una sofficità che neanche sembra che sia un substrato. Quindi domani mattina lo bagnerò qualche secondo, giusto a far ritornare scuro il substrato che voi vedete sopra, in modo tale che poi rimane tutto. Non uscirà mai acqua sotto perché la fibra di cocco prende tantissima acqua, la prende circa un 70%, quindi se noi diamo acqua e facciamo uscire da sotto, come facciamo con il bark, come facciamo con altri tipi di culture, praticamente sarebbe talmente zuppo, sarebbe talmente pieno d'acqua che rischiamo di far marcire le radici. Diciamo che la caratteristica principale è proprio quella di riequilibrare l'acqua che evapora. Mettiamo per assurdo che questo vasetto qui, che è un vasetto da 12, mettiamo un bicchiere d'acqua. Noi dobbiamo sempre riequilibrare quel bicchiere che evapora, cioè di quel bicchiere ne evapora metà, ne diamo metà bicchiere, in modo tale che si riequilibra sempre la quantità di acqua e di umidità soprattutto. Questo Paphiopedilum filippinese o filippinense, non so qual è la pronuncia più giusta, perché l'ho trovato scritto in tutti e due i modi. E prende la luce artificiale 12 ore e mezza al giorno. Una cosa importante nella coltivazione è questa, che sono i ventilatori. È importante che ci siano sempre accesi, perché tutta la quantità di anidride carbonica, di CO2 o tutti i gas che possono buttare fuori queste nostre piante devono essere poi tolti praticamente dall'area di coltura. Questi stanno accesi praticamente forse 15 ore al giorno. Adesso ne ho spenta una perché sennò può darsi che dava fastidio al rumore del video. Questi sono ventilatori da 5 watt l'uno, poi quando finisco il video lo riaccendo. Fanno pochissimo rumore, sono senza spazzole, quindi sono concepiti, l'ho presi su Amazon per stare accesi praticamente 24 ore al giorno. Vabbè, io 15 ore gliele faccio fare tranquillamente. Vi volevo far vedere, al di là dei ventilatori, il discorso Paphiopedilum, ma anche il discorso Phragmipedium. Tanto siamo sempre su terrestri, cambia
l'origine geografica. Vedete, qui tra poco usciranno le radici fuori sotto, no? Praticamente rimanendo umido avrete sempre tutta questa congezione qua delle goccioline d'acqua. La radice è spettacolare, quindi diciamo che con le terrestri, sia che siano del Sud America, Phragmipedium, o del sud-est dell'Asia, delle Filippine, della Cina, della Corea, i papio, fragmi, diciamo sono cugini tra di loro, sempre terrestri, è l'indicazione geografica che cambia. Però nella cultura della fibra di cocco fanno veramente paura. Se guardate bene, non so se riuscite a vedere i peletti, non so se cerco di farvelo vedere, ma non so se riesco. La radice di queste terrestri sono piene di tutti quanti i peletti, sopra e sotto la radice sono tutti quanti i peletti con cui si nutre. Sembra che, questo a mio avviso, dalle varie culture, nelle varie coltivazioni che ho fatto, che con la fibra di cocco riescono proprio come se si elettrizzassero, cioè riescono a stare completamente dritti a cercare il nutrimento importante per loro. Quindi diciamo che la radice ha questa caratteristica, non è una radice che ha il velamen, ma una struttura con tutti questi peletti che escono fuori per cercare. Non so se riuscite a vederlo. Con la fibra di cocco, con la cultura, con la concime per la fibra di cocco, sembra che questi, ecco, non so se riuscite a vedere, è una cosa spettacolare. La volevo condividere con voi, cosa che con altri substrati si perde un po', perché con la fibra di cocco sembra proprio che trova quello spazio suo, la radice, per andare a cercare i nutrimenti, la caratteristica di questi peletti. Questa qua forse ancora non lo vedete perché è poco che è stata rinvasata, ma il risultato sarà lo stesso solo nel corso del tempo. Ecco, guardate, forse qua riuscite a vedere bene la caratteristica della radice dei papio e dei fragmi, piena di peletti, con cui cercano di, come se si dovessero ancora allungare per cercare nutrimento, per cercare qualcosa da integrare, no? La loro alimentazione. Diciamo che sono un po' striscianti, vanno un po' a caccia queste radici di qualcosa da mangiare. Questa è una pianta in recupero. Quando è arrivata era, diciamo, disastrata. Questo è il getto nuovo che poi mi produrrà fiori. In questo caso questo è il Fritz Schomburg. E poi vi farò vedere la fioritura quando ci sarà. E le radici vanno sopra e sotto perché essendo terrestri la caratteristica è questa, cioè vanno a pelo del substrato, vanno sotto, insomma vanno proprio a caccia di nutrienti, di nutrimenti, di qualcosa di buono per loro. Vi consiglio il substrato, la fibra di cocco. Ricordatevi che se la utilizzate non dovete far sconfluire e defluire l'acqua sotto perché sarebbe un disastro, è solo da mantenere questo stato. Questo stato qui va mantenuto. Non lo fate asciugare perché se lo fate asciugare poi il problema è quello, cioè che dovete ridare completamente la quantità d'acqua e rischiate di inzupparlo troppo. Il gioco è questo: se avete tempo, passione, voglia di, diciamo, divertirvi con la fibra di cocco, che poi dicono che sarà il substrato del futuro, quanto durerà poi lo vedremo, però il gioco rimane questo, cioè mantenere all'interno del vaso l'umidità che c'è al momento stesso che la mettete giù, né più né meno. Potete farla asciugare, però a rischio e pericolo, perché poi per far ribagnare e riumidire la quantità di fibra di cocco rischiate che diventa troppo zuppo, troppo fragido. Diciamo che una volta cominciato con un meccanismo di umidità va mantenuto sempre questo. Questo arriverà alla stessa condizione con le radici, solo che ancora è poco tempo che sta, quindi la radice non ha avuto tempo ancora di espandersi, di andare a cercare, di andare a trovare, a curiosare il substrato, però piano piano lo farà. Le radici ci sono. Diciamo che deve colonizzare
un po' il vaso perché manca nella parte sopra, diciamo che sta dalla metà in giù, manca la parte sopra, piano piano poi vi aggiornerò sia nella fioritura dello Schaumburg sia nella fioritura del filippinese. Grazie di avermi seguito. Andiamo avanti con la fibra di cocco, con gli sviluppi e con tutto quello che ci regala questa speciale miscela di substrato. A presto!